Oh! Credo che lo fatta nebbiane! Aaaaaaah! No vabbè, miglior menù del mondo! Ma che cavolo! Porca trota! Porca trota! Ok, ok. Benvenuti! Non so, non so presentarlo, non so presentarlo. Sulla terra? Australia? Oh! Oh! Ok. C'è pure una storia, cioè è incredibile sto gioco. Oh cavolo! Oh cavolo, posso usare il joypad? Ok, posso usare il joypad? Perfetto, aiuto! Sono un cavolo di cervo con tre vite e non ho paura di utilizzarle. Corriamo. Allora, se pre... Porca trota! Ho il potere di correre! Ok! Cos'è sta roba? Allora, con le reti attacchi. Ok. E c'è anche il potere del collo lungo. Eccolo qua! Ok, il potere del collo lungo! Ah! Mi sono preso da un autobus! Che sta succedendo? Signore! Mi molli! Non ho mai dovuto me di creare un autobus ma è stata la maggioranza della mia vita! Andiamo grandi e grossi duri! Qui comando io! Questa è la mia città! E chi si comporta... Questo! Questo! Questo faccio a chi si avvicina! Questo! Corri, scappa, c'è il dìrmisi! Corri, scappa, c'è il dìrmisi! Corri, scappa, c'è il cervo! Non avresti mai dovuto metterti contro il cervo! Porca trota! Posso anche distruggere le case! Ok! Dannata cosa! Muda, muda, muda! Oh, oh! Ho fatto un casino! Oh! Non avrei mai dovuto fare... I leoni! Oh no! Oh no! Oh! Questa porca trota! Non dovevo farlo! No, no, no! Meglio che prendo l'arma! Oh, signore! Signore! Al posto delle corda! Ho due magno! Let's go! Non potete prendermi! Farò il casino in questa città! Dove sono? Eccoli qua! Le ho viste! Ci stavano cercando? Mai mettersi contro di me! Stupide pecore! Run! Aiuto! Scappiamo! Scappiamo! Sono troppe! Porca trota! Yeah! Abbiamo battuto... I poliziotti! Campioni del mondo! Ehi! Chi ha usato a rubarmi il titolo di elefante volante? Aiuto! Ah! Non l'avrei dovuto! Porca trota! Porca trota! Non avrei mai dovuto svegliare il koala gigante! No! No! Ah! Ah! Mi toglierai i miei cuori! Spariamo! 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 Il peggio della guerra dei mondi! Aiuto! Appenditi! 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 Oh, santo cielo! Let's volare! Let's volare! Li ha ucciso letteralmente! Era fortissimo! Quel koala! Ragazzi, ci troviamo di fronte forse al miglior gioco mai creato, eh! C'è posto per un solo quadrupede qui! Vai via! Oh, no! Di nuovo ho svegliato la polizia! Vaffan cloro! Ok! Oh! Non mi prenderai! Guardate quanti colpi! Non può prendermi in volo! Ma poi l'ho ucciso! Scappa! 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 Per l'amor del cielo! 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 Oh, è quasi... Ha sprecato la vista! Ha sprecato la vista! È morto il koala! È morto! Ah! Non è morto! Non è morto! Ma porca! È fortissimo! E sei di nuovo addormentato! Perfetto! Gattento! Ma può attraversare il palazzo? L'unico è l'attacco dall'alto! Guarda! L'ho quasi ucciso! Sì! Sì! L'attacco dall'alto ha funzionato! Oh, ma già mi sta anche applaudendo! Bravo, Gabby! Bravo, Gabby! La stazione di polizia, però! Quella devo invadere! Però non posso, vedete? È chiuso! Non posso! Cioè, che cavolo è? Cioè, non posso entrare? Vatemi entrare! Ok, ragazzi! A questo punto abbiamo fatto i fuori koala! Non c'è due senza muuuu! Oh, la mucca è nabba! La mucca è nabba! Oh, mi dispiace! La mucca è nabba! Uccidiamo la mucca! Oh, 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 oh! Questa volta hanno preso le macchine! Non accettano! Porca trotto! Polizia a livello 2 polar bear! Abbiamo due stelle! Solo perché ho fatto fuori una mucca? Ok, ragazzi! Prepariamoci! Porca trotto! E mi stanno seguendole anche le capre! Facciamo fuori le pecore! Nabbe! C'è la macchina! Porca vacca! Ok! Ok, gli sto... Sto distruggendo gli orsi polari! Continua così! Mamma mia, ragazzi! Mamma mia, ragazzi! Sì! Via! Orso contro! Dannato cervo! Vince il cervo! Cornuti! Guarda, me lo sto portando! Vieni con me! Con te non ho finito! Body slam! In Darvassar! Eccolo qua! Ti ho abbandonato al tuo destino! Torna nel polo nord! Nabbone! Ma adesso voglio combattere il titano! Colui che vola lontano! Ok! Vuole scappare! Eh, vuole scappare! Andiamo a prendere noi! Tanto posso camminare sulle acque! Io non ho problemi! Sono trasceso! Ho il mantra! Ho raggiunto il... Oh, oh, oh! PewDiePie! Che ci fa PewDiePie qui? Mi hanno detto che l'area è in costruzione! Non posso andare! Vai a quel paese! Io voglio andare! Io voglio entrare nei confini del gioco! Cioè, mi dicono che è sotto costruzione, però hanno costruito delle robe, gli sviluppatori! Questa roba non va bene! Questa roba... Credo che l'ho fatta arrabbiare! Oh, santo cielo! Non l'avrei mai dovuto! Porca trota! Porca trota! Porca trota! Porca trota! Porca trota! Porca trota! Dai, dai, dai! Me lo faccio fuori! Ah, ah! Dai, il grande è grosso, ma... Ma scorreggia quando cade! L'abbiamo ucciso e abbiamo preso... Abbiamo preso la granata! Ora siamo assurdi! Michael Bay! Impara da me! Oh! Sono uscito dalla mappa! No, mi hanno riportato indietro! No! No, si è riavviato il gioco! Ma stiamo scherzando? Cioè, perché sono uscito dalla mappa... Pezzi di netame! No, ma me posso anche rubarmi le macchine! Non ho mai visto un cervo guidare! Tra l'altro non guida tanto bene! Questo cervo si è fatto di tutte le sostanze stupefacenti di questo pianeta! Ve lo giuro! Oh, my God! La K ho trovato! Non ci credo! Ragazzi, la K! La K! Oh, mamma mia! Oh, mamma mia! E adesso cosa esce? Bugs Bunny! Earwalker, Texas Ranger! È arrivato pure Bugs Bunny! Quello... Oh, quello al cecchino! Santo cielo! Mi sa che l'obiettivo è penetrare... Porca vacca! Porca vacca! Porca vacca! Assurdi! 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 Mi fanno male cane! Facciamo lì fuori! Gli ho uccisi! Gli ho uccisi, credo! Gli ho uccisi! Sì! Gli ho fatti fuori! Mamma mia! Statemi lontani, maledetti! Statemi lontani! Potere di cervo! Voglio entrare! Avete paura! Avete soltanto paura! Oh, è la loro arma! No, vabbè! Ma ogni arma che raccolgo me la metto sopra! Ragazzi! Ho trovato anche il mio mezzo di trasporto! Vai, piccione! Vai, piccione! Let's go! Let's go! Peccato che non posso! Guarda dove è finito il treno! Vabbè! Ragazzi! Sto tornando più forte che mai! Signor Corala! Vediamo chi è più forte adesso! Ora, ragazzi, lo faccio fuori in un nanosecondo! Cioè, guardate! Ora mi lancio! Wuuu! Ok! Ora facciamolo fuori! 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 10! Ora mori in due secondi, guarda! Ora mori in due secondi! È già morto! È già morto! Ciao, umano Come stai? Posso ballare? Balla con me Stiamo ballando, guardate L'umano sta ballando con me Mi ha riconosciuto come signore padrone di queste terre Vai, tu sarai l'unico che potrà sopravvivere Ora vattene Ora vattene Non guardarti indietro Io ho del lavoro da fare Tu, vieni con me Ok Ah, così, quando faccio così mi segue Non ci credo, mi segue con la Naruto, Ranna E mi aiuta, credo Ok, andiamo a reclutare altre persone Anche tu, vieni Unisciti a me, guarda, guardalo, guardalo Tutti Oh signore, no, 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 no Vieni con me, torna su, torna su Ascoltate il vostro padrone Anche te Anche te, vieni con noi Perfetto, ragazzi mi sto creando un'armata Ho già un'armata di seguaci Possiamo invadere l'area 51 Ragazzi Let's go Ragazzi, attaccate Attaccate lì Ma non dateci le mie granate Bravi Portate il devasto ovunque E questo è il vostro compito Canestro Devo far canestro con un toro Canestro L'ho fatto L'ho fatto Non ci credo Cioè l'unica cosa che mi fa impazzire è quel Dumbo là È più fastidioso di una mosca Continuo a volare in giro e non riesco a prenderlo È lui la vera divinità di questo server Ah, ragazzi Prima o poi Lo raggiungeremo Prima o poi ti prenderò Dumbo E sarà l'ultima volta che farai gli orecchie da mercante L'ultima volta Dumbo, io ti catturerò Attraverso il mio pesce volante Ti raggiungerò Lì Cavalcando verso il sole Noi lo sconfiggeremo Ma ragazzi Questo mi sa che sarà una cosa Nel prossimo episodio Quando aggiorneranno il gioco Infatti il gioco deve essere un po' aggiornato Ma noi abbiamo già sconfitto il gigante koala Abbiamo già raccolto le armi più potenti del gioco Siamo già trascesi Vai ragazzi Se vi è piaciuto il gioco lasciate un bel like Per altri giochi pazzi come questo E noi ci becchiamo molto presto Con altri patissimi video Buona giornata a tutti Alla prossima Ciao ragazzi